Lui la fissa negli occhi. Hai perfettamente ragione, l'amore può essere molto complicato sulla terra. Per cominciare ci sono vari tipi d'amore. L'amicizia, l'amore familiare, l'amore generico per l'umanità e la natura. All'interno di queste categorie ci sono abbastanza gradazioni e sottigliezze da bastare per l'eternità. Ma c'è un unico comune denominatore. Ogni tipo d'amore può essere espresso al meglio in altri aspetti dell'io. Jonathan soggiunse: vuoi dire il face, fisico, emotivo, intellettuale, spirituale? È esattamente quello che intendo. Paolo gli sfiorò delicatamente la guancia. L'aspetto fisico può essere espresso in molti modi: una carezza, uno sguardo, un sorriso, un bacio. Quando le persone sperimentano una connessione emotiva con un'altra persona o con una parte della natura, esse conoscono l'affetto, la preoccupazione, la felicità, l'estasi, l'eccitazione e il calore, solo per citare alcune sensazioni. Si guardò in grembo. Come questa palla rosa d'energia, la manifestazione emotiva di questo amore continua a crescere fin tanto che viene alimentata e nutrita dalla compassione, dall'affetto, dall'oblazione. Quindi è per ragioni emotive che l'amore è così complicato sulla terra. Poi proseguì Paola, dopo aver tratto un profondo respiro, mentre accarezzava la palla di luce rosa. C'è la parte intellettuale che richiede pura citazione o amore incondizionato, un atto di volontà come alcuni lo definiscono. Non è certamente un concetto facile da mettere in pratica. E infine c'è l'aspetto spirituale del tentare di scoprire l'amore sulla terra. Questo comporta la convinzione da parte degli esseri umani di essere collegati all'interezza o realtà divina che in ultima analisi è l'amore perfetto. Quel convincimento è accompagnato dalla pace interiore e dalla gioia che permette a tutti gli altri aspetti dell'idea di amore di fluire liberamente. Senza ciò l'amore sulla terra è un compito quasi impossibile. Un'altra cosa, concluse, le parole trovare l'amore sono davvero un'espressione inesatta. L'amore sulla terra non è qui o là, nascosto o perduto. L'amore è una scelta e si trova dovunque. L'amore deve essere notato, alimentato, curato e condiviso. È la condivisione che lo fa scintillare più luminoso. Posò lo sguardo sulla palla di luce, era diventata più grande. Jonathan rimase in silenzio, entrambi chiusero gli occhi e ascoltarono per qualche minuto il ruscello che gorgogliava. Lui voleva ricordare e rallegrarsi di questi momenti per sempre. Ogni secondo con Paola era pieno di questa magia. Parte del problema, obiettò lui, è che sulla terra molte delle cose che succedono si basano sulla paura. La palla rosa cominciò a rimpicciolirsi. Paola annuì. È vero, ma non puoi permettere che questo succeda a te. Tutta la tua energia deve essere focalizzata sulla scelta dell'amore e sulla rimozione dei blocchi. Quando ciò si verifica, il tuo cammino attraverso l'oscurità dell'indecisione, dell'incertezza e dell'ignoranza sarà illuminato dalla luce e dall'amore e dall'equilibrio. Prendiamo in considerazione alcune manifestazioni di paura attraverso il face. La paura si avverte nel campo fisico come disagio e sofferenza, nelle emozioni come solitudine e odio, nell'intelletto come cattiva intenzione e pregiudizio, nello spirito come vuoto e disperazione. Ma pensa a qualsiasi tipo di paura. La paura di volare, dell'acqua, degli spazi aperti, degli spazi chiusi, dei gatti neri, di parlare in pubblico, degli insetti, di morire, qualunque paura. Derivano tutte dalla sensazione di essere separati, l'antidoto è la conoscenza e l'esperienza. In altre parole, la luce dell'amore per gli esseri umani da condividere con gli esseri umani.
Jonathan notò che la palla di luce cominciava a crescere di nuovo e ridacchiò. Immagino che sia il suo modo di scodinzolare. Sicuramente è una cosa molto sensibile alle parole. Paola sorrise. Le parole sono importanti perché sono la moneta del pensiero. Questo è un altro dei problemi